e dopo un po' mi fanno tu stasera non puoi entrare. Naturalmente la prima domanda che ti fai è perché e gliel'ho chiesta. Loro la prima non si sono cioè, si son voltati dall'altra parte e non mi hanno risposto, non mi hanno dato risposta. La seconda è stata è perché stasera gli stranieri non possono entrare. Questo signore, non so chi sia, il motivo per cui sta protestando, vuol dire che qualcosa ha combinato e bisogna esaminare. Respinge ogni accusa Renzo Venerandi, rappresentante del sindacato locali da Ballo. Non vuole sentire parlare di intolleranza e ancora meno di razzismo. Ma scherza? Non abbiamo nessun interesse e nessun problema perché allora piano piano i nostri locali con solo italiani sarà difficile che vadano avanti, insomma. La vicenda era venuta alla luce dopo la segnalazione di un giovane 21enne che si era visto negare l'entrata in due discoteche, una nel Trevigiano e l'altra nel litorale veneziano, senza nessun motivo. Anzi, ai nostri microfoni aveva detto di essere stato fermato solo lui, mentre gli amici, tutti italiani, erano stati fatti entrare. La risposta di Benerandi è chiara. Noi non abbiamo nessun problema a far entrare gente extracomunitari, colore bianco o colore giallo o colore nero. Noi, quello che è importante per noi è che la gente si comporti bene e che abbiano anche un atteggiamento e un abbigliamento adeguato. Fra l'altro tiene a precisare Venerandi, abbiamo firmato un protocollo con l'ex ministro dell'Interno. In cui se ci sono delle persone indesiderate per motivi che hanno fatto qualsiasi tipo di mancanza nel locale, possiamo lasciarli fuori. Non dobbiamo chiedere permesso e non siamo obbligati a farli entrare per nessun motivo.